Eh beh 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 Forza C'è il champion che ci aspetta E' imbarazzante se lo facciamo Ma non lo facciamo mai Ma guarda che secondo me Ma allora a diamante 1 sono delle buste peggio di noi Da quello che ho visto ieri Però secondo me tra diamante 1 e diamante 3 C'è una bella differenza e poi conta che Una volta che hai raggiunto il champion non vale niente raggiungerlo Devi fare le 10 vittorie a champion Per prenderti premi anche più che altro quello Cioè fare il champion non serve a niente Devi farlo E poi fare le vittorie anche Così hai premi Non ho capito Ti chiede perché non parlavi su FN Ah perché ero in parte con Nico Quando era? Quando c'era Avete poi giocato a FIFA Ah Che c'è la re dei tonni Re dei polli Sì sì Sei simpatico come un dito in culo Voglio trovare contro qualcuno che abbia Bumblebee Perché così posso vedere come diventa quando vincono o perdono No quando vincono Perché se perdono non si vedono Quindi se troviamo un Bumblebee contro perdiamo Lo Spacos Siamo in ranked Sì Contro lo Spacos Eh però questa mappa è brutta Mani avanti Questa mappa è veramente brutta A me ad esempio piace Non sono forti Perché se no ci avrebbe fatto gol Ora ce lo fanno E invece no Ce l'ho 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 Sì sono stronzo però te la volevo alzare Cioè ce l'avevo anch'io in verità Solo che io non ho urlato Però vabbè No ma ero proprio dritto Però non ti spostavi Quindi ero un attimo indeciso Vabbè vabbè ci sta No no questa qua è una vittoria Cioè se non è una vittoria questa Eh Tocca andare a fare la speedrun di Minecraft Sì Cioè per quello che sto vedendo ora Insomma Occhio però eh Occhio per occhio Donatello Eh c'ho quello che mi vuole bampare Eh non ho ancora guardato il tutorial di Lauridis Su come prendere quella palla Mi dispiace Non ho ancora guardato il tutorial su come girarmi sul muro Quindi Eh anche io qua ce l'avevo Vedi Eh l'hai vista Eh però io te l'ho chiamata Prima tu no È vero è vero Madora No God Bravo Grazie Ah loro sono proprio scarsi Noi stiamo facendo altamente schifo Ma non è vero Secondo me stiamo facendo una partita onesta Cioè Non stiamo facendo niente di eccezionale Stiamo facendo Tipo una partita da sei Cioè secondo me Se dovessi dare un voto daregli a entrambi sei in questa partita Ma come non è esploso Vabbè dai Gli sono andato addosso a 400 km orari Mmm rischiata Ma no per niente No no vabbè C'era anche la doppia difesa C'ero anche io dietro Quindi vabbè Bello Ritoccala Vai Nico Bravo Nico Caccia Se vedi guarda Volevo fare il gol a tartaruga all'inizio Ma non ho fatto per tempo Guarda Mi stavo girando Qua poi mi sono Sì proprio Stai proprio per fare No lo stavo per fare Eh ma c'ero molto vicino Caccia Eh peccato Volevo fare il gol a tartaruga Ma se n'è andato lui Boh ma Mi aspettavo di più da loro Godo è fuori Però Cioè se non segnano questa Ah ah Cogliore Non ci chiediamo Ma come ha fatto a lasciarli Sciarla Dai No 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 Non è vero Cioè Vai vai è tua Eh no cavolo però Bravo Tolta Eh mi ha preso il bus Sono un po' tossico No Anche tu hai laggato Anche tu hai laggato No Ho laggato un sacco Vado io Tutta tua Mmm bello Va bene Doratello Che controllo Un folle Goal Non è vero Vabbè speravo Rimpallarsi in porta Eh mi ha Devastato Ma ci sono In porta Una bella giocata In realtà È fuori Peccato Noo Non ce l'ho No Grazie Prego Eh No Eh È rip Goal questo Sì Questo non lo può lasciare Eh ma perché io avevo paura Che tu la lisciassi Quindi sono andato anch'io Ti dovevo dare fiducia Guarda qua vedi Ho paura di la lisciassi No Toccata proprio di merda Eh lo so appunto La parata me l'ha data Sì E che proprio l'hai alzata Infatti Eh non potevo aspettare Che Non potevo aspettarmi Che rimanesse lì Cioè Li tira una stecca Qui Da quello che mi ha insegnato Dello Dove Lasciargli toccare il pavimento Per tirargli una stecca Ah vabbè Il power shot Stiamo rischiando Eh Eh lo so No Non è vero Non è vero Ti prego Immagina Ti perdere No no ma perché No Ma perché non lo Non mi trasmetti fiducia Dopo ieri no Perché ieri c'è stato Quel paio di partite In cui è misato tutto Quindi quando vogli Adesso non mi trasmetti Dimmi Cioè tipo Quando sei sicuro Che la prendi Dillo Cioè tipo di La prendo Ok Ma cioè Sono sempre sicuro Di prenderlo In realtà Va bene Va bene No Cioè quando gioco male Lo so Lo vedo Da inizio Quindi ok Va bene Ora ho mai più Ora ho mai più Mi sa mai più Vai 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 Eh mi sa mai più L'abbiamo perso contro Dovevo stare pindi No no è assurdo Però vabbè Riscaldamento dai Cioè gliel'abbiamo Proprio regalata È incredibile Gliel'abbiamo Proprio regalata Io sono sceso A platino 3 No Mi sembra eccessivo Però dai No Non così tanto Cavolo Vabbè Due parate che ho Due parate in cui Non erano veramente parate Eh E io che parate Quante ne avevo? Quattro tipo Allora avevano nove tiri No siamo contro il gotto Non ci credo Caldi E questi sono italiani davvero Dodo Non è vero Dodo Eh questi ne sanno Eh gigropo ne sa Lo vedo Lo vedo Ne sa anche lui Guarda come l'ha colpita forte No ma Non sono scaso No Sono come quelli di prima No no Sicuramente no Si vede Cioè Torchettino leggero Eh L'ha toccata Cioè Guarda Pandits Guarda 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 Guardiamo Guarda Guarda me Guarda me Muovi la visuale su di me Guarda Poveri Easy Il bampino Ma è una moda No Le ranked sono No E non lo sapevo Però Ma che fanno Dai Dovevo imparare a fararle Comunque No Ma qua Tu vuoi rigirarmi No È fuori Fuck Fuck Ah Sai Ma qui No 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 L'avevano messa Nello shop Due mesetti fa Tipo No Vabbè Dai Eh ma non te l'aspetti Eh no no Assolutamente Non te l'aspetti Che la dissi così Io ho fatto la big giocata Eh Bella giocata Mamma mia Bella giocata No no Sai Era una skin Pagata la bellezza Di 2800 credit Mi sembra Per avere il bundle completo Vabbè Bellissima Bellissima Poi ha gli occhi Che sono dinamici Quando corri Li stringe E pandiz Ok No perché L'avevo missata Cioè Non ero Non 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 avevo Eh ma stavo guardando Gli occhi di Saita All'inizio Non ero pronto Psicologicamente Non Non ero volato per tempo Infatti l'avevo vista Sta veramente male Quella Occhio Levata Uh no è fuori La stavo Per ritoccare Benissimo Eh mi ha preso Il bus Bello Gig Ah Gigrobo Questo qua ci avrà 65 anni No lo esplode Chiamarsi Gigrobo Mamma mia Ora me ne sono accorto Niente Non riesco a esplodere Comunque ci ha dato La palla in mezza L'avevo poi missata Abbiamo tutto libero Eh non me ne ero accorto Bello Un tocco intelligente Eh il trenino Thomas Eh li ho proprio messi in mezzo Sono un paglioccio No Che sfiga me l'hai ritoccata Se no quella era dritta in porta Non ho turbo pandiz Io si Devi andare tu Ok Puzza No Fuck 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 Vabbè Doppia parata Ah no Parata più salvatore Ok Sto giocando veramente bene oggi Eh sì Ecco Ok Minchia Ti prego Ti prego No No Eh ci sto Eh minchia di poco però Guarda qua Che palle Che sfiga Che sfiga Dovrebbero uscire Cioè Ho visto un video su tiktok Di uno che ha leakato delle skin Cioè Non leakato Ha detto che sarebbero uscite queste skin E per ora Ha avuto ragione Aveva detto che uscivano anche quelle di attack on time Minchia No Eh dai qua era vista Cioè non c'ero andato perché pensavo c'è andassi tu all'inizio Eh qua dove c'era la palla vagante Eh no qua io potevo prendere Eh che ti ho visto fare retromarcia Più che altro Eh sì Sono fatto troppa retromarcia Beh non ci sono Peccato Vabbè Nooo Quante parate stanno facendo Nooo Eh peccato non di tanto Sì Beh minchia Sono Lanciata Tranquillo Cacciao Troppo semplice Per il bordo Sai ta Me cazzi Cacciao Però boh L'esplosione goal di Di seta Potevano fare qualcosa in più Dopo aver visto quello che hanno fatto per i transformers Minchia Cioè Come si chiama il carro attrezzi Carl Quello di Carl Perché Carl Non so perché Mi ricordavo Eh Carl Il carro Non so Mi ricordavo Carl Vabbè Dopo quello che hanno Eh potevano fare lui Che Uscisse dalla porta Tipo in versione giga enorme Così Per il meno Sì Vai Nico Bull Chaser Al momento Sto fisso in porta Bravo Nico Volevo fargli esplodere Vai GG Ora risponderanno Chi t'ha morta Tua mamma puttana Guarda Guarda come rispondono Sicuro Italiani sono Sto divertentissimo Eh non sono salito però Neanche io Sono veramente curioso Di come risponderanno gli italiani No non rispondono Stanno scrivendo un insulto molto articolato Strano Cioè Un italiano che non risponde a GG Strano Molto Molto Strano Non hanno neanche quittato Bah Non so Non fanno più Gli italiani Su Rocket Di una volta Connessione persa Connessione persa Dovremmo ribrandizzare Il nostro team di Rocket Cambiare il nome Propongo tipo I dei di Rocket Zambuzled Zambuzled Allora È vincibile Secondo me Questa Invincibile No è vincibile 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 Vabbè Me l'hai parato Trapasso Non è vero Hanno fatto tutto loro Noo Godo Anche io No Speravo la lisciassi Che culo Eh la stava lisciando L'ha presa proprio All'ultimo Era il tuo momento di gloria Eh lo so Ma non pensavo Che ci andasse lui Invece lui È tornato in porta Allora Quello là Ni sa L'altro no Cioè Gioca da solo Quello Praticamente Volevo Smampare Godo Ha missato il tiro Beh Eh ma Bandizza Non potevo sapere L'avrebbe missato Quindi No Sì sì Io sono intervenuto Ma io sono intervenuto Per cercare di togliergliela Però Sì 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 Ma vada Non ha fatto Niente Non riesco a fare una parata Nica assurda Salta No Minchia se non mi avessi spinto Avremmo fatto un'azione assurda Cioè io la tiro su di te Tu me la alzi Minchia andavo in porta di nuovo Bellissima Sarebbe Alla o gli e Benji Cambiamo un po' di lezione Va Ci sta Un bel cambio campo Bello Porco Vari No è fuori Eh bisognava segnare qua Ci sta Eh adesso ci sta Eh ho missato Sono un coglione No ma proprio Ho sbagliato tutti i tasti Ho sbagliato Cioè guardami Peccato Ma No vabbè lì E quando Mi hai visto girare Avevo già fatto un po' Mannaggia Però all'inizio Ti prevo Gesù No Eh cavolo Peccato Eh ma Queste si vede Che non sono scavato Sì sì però Mannaggia Per fare un gol così Un minimo Decente Deve essere Eh sì sì Però vabbè È stato 2000 edition No Eh sì Poi chissà perché hanno iniziato Tutti a giocare in estate Nessuno in inverno Non so se hai mai notato Questa cosa Perché È andato Eh sì Era gratis Eh sì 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 Vedi tutti est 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 Beh perché non c'è inverno Non mi so Sì vale Grazie Peccato Peccato Eh Godo No Mi ero già fermato E arreso Anch'io Volevo far esplodere lui Mi sa di no Oh Eh Ci ho provato Ho fatto del mio meglio Nelle mie condizioni attuali Trovo Eh no Mi ha bampato Ah Peccato Camera fuori Che culo Eh Ho poco turbo Eh Qua ci hanno proprio arato Eh sì Eh l'ho detto Molto poco turbo No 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 Cioè non si fanno queste cose Ma sì non perdiamo 54 secondi Ma no Vabbè Ma come è Lo possiamo recuperare Aspetto un attimo Ma no Come cosa Eh Mannaggia L'hai trollato Eh Eh ci ho creduto ma ti pare che palle però cioè avevamo avuto ma avevamo avuto le occasioni per andare in vantaggio noi sarebbe stata proprio una partita diversa Ita Vortex Vortex Indico che di lì is JJK Good dopo questi sicuro ti rispondono Beh il gol sicuramente si Vabbè però Bella finta No non era una finta era un tiro Occhio Sì ok io ho tirato in porta sarebbe entrato allo stesso ho provato a mettere una pezza su su questa cosa qua che hai fatto Cioè Sì ma continua a fare dei tocchi di merda Eh cavolo cambia macchina Sì dopo lo faccio ma forse Tutte le parate che faccio la rispedisco Sì sì ma no infatti le parate le fai solo che poi tipo torna sempre davanti alla porta Se posso consigliarti un main Saita McQueen Ma dopo mi metto la Skyline o la Dominus Eh Saita, Hitbox, Dominus se non sbaglio No non sono sicuro Boh Cavolo però Cioè Cerchiamo di No no Cioè intendo Cerchiamo di non perdere Eh vabbè però dai Azione fortunata No ninja Facciamo l'uomo Ci sto Hai raggrabbato Sì sì Perfetta Te l'ho lasciata lì proprio Guarda È tua È tua Eh Mi ha rimbalzato Manissimo Minchia Ce l'hai Ce l'hai Eh Il tiro l'ho fatto Eh sì È proprio vero Così dice al gioco Ah ah Vintato Parata epica questa Mi ha dato la parata epica Ma sì Ma sì Ma un botto Dai No Volevo esploderlo Non ce l'ho fatto Lo so Ho visto Se lo facevi era goal Eh lo so Lo so Lo so Eh lo avessi fatto Sebbe stato goal Ok Boia che sticca Però che rimbalzi Che fa Sa pallo Inchinati Che goal Non l'ho visto Non l'ho visto Guardalo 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 come vi son girato Cioè Mamma mia Vabbè All'angolino Pam Che tiro Merda No cavolo E non ho Turboss Ce la faccio Ce la faccio Va bene Vabbè Vabbè Ecco proprio Quattro Dodici Oh anzi Continua a farcela Tranquillo Ok Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Va bene Dai eh no ninja non farò neanche uno di uno voglio giocare le duo con pandis cavolo vabbè non è vero però eh sì a quanto pare dai no era fuori ma mi sentivi mi sentivi prima quando eh allora mi si è collaggato cioè è andata via anche la voce mi sentiva fuori vero non lo so non ho visto stavo laggando ma dove va eh ma chiamamela non ho gli occhi dietro no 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 non è per quello il vabbè è per lì il tio vabbè easy goal perché era presa lui eh eh sì quello si è proprio camperato fisso non è un problema ha proprio messo la tenda dentro la porta vai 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 no no ma bampata non possiamo no era rimasta lì niente peccato eh sì no buono vai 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 no però vabbè eh sì no eh principio tiravo io dal basso che almeno almeno non cadeva no No, due sconfitte di fila, però, dai! Eh, ma perché è laggato? Sì, è vero, è vero. Peccato per quella laggatina. Mannaggia. Cambiati, ma mettiti l'addomino su. Cazzo, eh, ma... Troppo tardi. No, no. Però secondo me con l'addomino si è messa molto di più. No. E questo è il camioncino. Beh, beh. Mettiti la scarab. Non credo di averla, sai. Caccia! Io sto segnando un sacco, mi sa che in tre partite ho fatto più gol di ieri sera, tipo. Sì. Eh, sto segnando veramente tanto. Caccia! Che tiro di merda. Ma no, dai. Non dire così. Tiro gemello! No. Ma l'abbiamo colpita insieme. Non lo so. Nooo, di pochissimo, minchia. Mannaggia. Oh, oh. Vai. Merda, Nico. Vabbè, ma... Eh, non hai creduto in me. No, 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 ho creduto in te soltanto che quando l'hai presa, l'hai presa tipo a pelo. Ah, la pandiz, tipo, rilasciandola lì. No, vaffanculo. Ti parlo. Ma quello che ha rovinato l'azione del suo compagno. Vabbè. Vai, Nico. Dribblato. Devi, devi rientrare. Che culo. Oh. Oh. Oh, che paura. Ush. Ci penso io. E mo' ci fanno gol. No, ma va. Come? Devono tirare per segnare. Hai ragione. Ma che cazzo fanno? Caspita. Merda. È in porta se non vai. Eh. Bello. Non vale a fermarsi, ci dovresti provare, dai. Ma no! Ciao, Marco. Ma ormai, cioè... Ovvio che mi fermo. Era abbastanza imprendibile. Metti che sbagliavano, magari, stando fermo lì, un rimpallino l'avrei vinto io, poi. Ci ha bambuzzolati tutti, questo. Questa è sotto in meta, bambuzzolato. Palla al centro, più dieci. Bravissimo. Grazie. Cioè, guarda che tocchino. Non la volevo neanche toccare. Cioè, la volevo solo lasciare. Però la tocca. Non so. No! È stato bellissimo. È una bella azione, sì. No, l'avessi toccata, minchia. Sarebbe stato un passaggino. No, ho volato malissimo. Sarebbe stato una bellissima azione. Eh... Ho avuto un po' troppa fretta. Eh... Ho missato un tasto, vabbè. Merda, pensavo ci andassero. Provo a fare un prefire. Bravissimo. Non si fa ingannare. Vabbè, guarda. L'ho spazzato un botto. Che cazzo ridi, io? Vabbè. Cioè, più spazzata di così, che cazzo vuoi? Cioè, fuori dal campo non posso tirarla. Eh, pandiz, questo è gol. E invece... No. Ti giuro, stavolta ti giuro, ho laggato. Che sbatta, però. No, prendere gol. No, mi gira il cazzo. Che pal. Io ho laggato veramente, non sto trollando, però. Io pensavo, guarda, io qui pensavo la prendesse. Eh, pandiz, ho salvato la clip. Fine partita, vai in live, te la faccio vedere. No, ho laggato. Che pal. Ma mi hanno tossato. Ma perché proprio quando... Proprio quando... Proprio quando tirano laggo, dai. Cioè, è palese che hai fatto apposta da loro. No, no, mi hanno tossato. Sì, non ho detto niente, non ti incazzare con me. Eh, invece sì, è perché mi... No, non è che mi incazzo con te, mi ruote perdere per sta troiata, però. Cioè, è proprio brutto se perdiamo per colpa di quella cosa. Merda. Eh, non ci ricordo. Ce l'hai. Invece no. Un po' ancora. Non ho perso il bus prima, se non avrei fatto gold. No, no. Ok, esce, esce, fuori. Eh, sì. No, minchia. Che peccato. Eh, non sono andato avanti. Sì. Bellissimo, da voltaccio, però. Sì, però è rimasto là sull'angolo. Fosse andato al centro. E il volo della rotta, il cazzo. Buttala giù. Dura, eh, in greve. Sì. No, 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 va bene. Cioè, è incredibile. Che cazzo di... Come è arrivata lì da rimpallo qua? Io sono andato nel CIL a prendermi il turbo. Guarda, Pandez, ti faccio vedere perché fa veramente arrabbiare. Perché... Aspetta, non ci sono. No, ma perché ha laggato proprio nel momento preciso. Cioè, fa veramente incazzare. Cioè, è proprio preciso preciso. Cioè, fa veramente tiltare, mannaggia. Guarda. Che palle, così. Che lag. Guarda, che roba. Aspetta, mi cambio la occhia. No, vabbè, è imbarazzante. Ma è cambiato. Eh, sì. Beh, è veramente brutto. Cioè... No. Che palle. Cioè, ultimamente i server di Rocket sono pessimi comunque. Mi sembra. Secondo me. Mi sento di dire questa cosa. Cioè, ultimamente capita veramente... Tipo, almeno tre, quattro volte a partita questa laggatina qua. Cioè, capita... Eh, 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 eh. Eh. Ultimamente capita molto spesso. Eh, ma lo fanno. Eh, lo fanno, sì. Sì, sì. Ex. Alex All Star. Ci danno. No, ti prego, ritorniamo a vincere adesso, cioè. Sì. Che poi tutte quelle che abbiamo perso erano facilmente vincibili, quindi... Bravo. Bravissimo. Facile! Guarda la giocata, guarda la giocata. Grazie, grazie. Ci ho creduto fino in fondo, guarda. Molto bello, vedi la Dominus subito. Non so se hai notato, ma... Sì, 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 sì. Guarda di... Che chi coffa, oh mamma mia. Vabbè. Dimmi che... Vabbè. Eh, boh, ma... Dai. Avanti. Cioè, veramente... Ho tollerato con giro. Sì, sì, sì. In questa azione... Boh, incredibile. Cacciao. Fatto tutto. Parata, gol. Pazzesco. No. Ci ha dato... Eh, mi ha rischiato. Eh, niente. Eh, niente. Eh, non mi hai dato fiducia. Qua potevi stare indietro. Cioè, infatti hai fatto bene a non darmi fiducia. Cioè, anzi, non dovevi darmi fiducia. Cioè. Sì, no. Potevo prendere da poi il missato. Quello è il problema. Mmm, peccato. Eh, GG, no. Mi sa di no. Eh. Bel passaggio. Io ho solo tolto andare indietro a prendere il boost. Ok. Ho fermato. Ecco, non mi hai dato fiducia. Eh no, te l'ho data. Pensavo che non perdessi il contrasto e son salito, come hai fatto tu prima con me. Uguale. Dovevano stare più indietro. Vabbè, due a due. Sì, sì, per carità. Due gol presi perché abbiamo lasciato a porta vuota. Sua mamma, sua mamma. Nooo, ci ho sperato. Godoo! Cioè, sarebbe stato veramente un bel gol. Un tocchettino. Vedi, pandizco la Dominus. Nooo, nooo. Vabbè, è stato bellissimo. Vado. Non dovrebbero aprire bussolo. Davvero? E allora faccio così. Nooo, ma... Cavolo. Ok, uno adesso ce l'ho. Eh, pensavo che tu andassi a tirare. Eh, era l'obiettivo. Pensavo... Vabbè ero bene. Nooo. Ingiustizia. Guarda che fuori, vero? No, questa no. Tre impazi di merda. Eh, sì. Eh, sì. 3 a 3. Ce l'hai. Uh, no. Però sono senso a busto. Continua a romperli le... Non... Non capisco, va bene. Cosa stiamo facendo loro, più che altro? Ah, che gol che ti faccio. Vai. Trovi vicino. Sperato. Fuori, palo. Che palle. Ah! Nooo, era pure in porta. Che sfiga. Per quale motivo c'è andato, dai? Dio. Minchia, continuo a bambuzzolare. Non capisco se fa finto o no. Tu non mi bambuzzoli. Dio, santo. Eh. Vabbè, arrabbiatissimo, minchia. Uh, Apex! L'ho fatto prima. Ah, stiamo aspettando Bacchus mod per Apex. Ah, minchia. Eh... Non c'è niente di simile, scusa. C'è magari qualcosa per cambiare sempre solamente dalla tua visuale? C'è... Brutto tocco. No, pandits perdere questa. Eh... No, no, no. C'è, siamo andati in vantaggio otto volte. Siamo sempre così, poi prendiamo il cazzo. Eh... Cioè, abbiamo beccato anche tanti pali in sta partita. È andata proprio male. Cioè, potevamo fare tanti gol. Invece no. È andata finita. Non ancora, però... Mh... Nooo. Guarda. Ci dovevi credere. Eh no, perché... Spingere fino all'ultimo. A volte fanno finte, altre no. Io non capisco. Dovevi crederci e spingere fino all'ultimo. Oddio. Eh no, è troppo laterale. Ci ho creduto. Oh, adesso mai più. Mai più, mi so. Vai! Ho saltato malissimo. No, pandits! Nooo. No, ti giuro. Cioè, io l'avrei potuto provare. Cazzo, me l'hai abbassata. Eh, ce l'avevo perfetta. Mi stava cadendo addosso. Sto facendo cagare, madonna. Sbovo. Cioè, vabbè, quello era oro, dai. Gn, cazzo, è good night. Boh. Dove vi immagino? Ma il GG ha smissato. Eh. Tu che detti? Forti, forti. Ci danno il cazzo. Sì. No. Sì. Prosto. Eh, ma minchia, dai. Cioè. Beh, iniziamo sempre così benissimo. Sì, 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 ma tanto dobbiamo andare almeno 4 a 0 per essere sicuri che non ci rimontino. Ora fa una finta. Inizio no. Senza voce. Ma sì, tanto l'altro manco ci è andato. Laggata! Laggatina, vabbè. Questa era molto parabile. Peccato! Che dire. Eh, vabbè. Io oggi non sono portiere, io oggi sono attaccante. Vediamo. Guarda, passa. Eh, no, vedi. Sì, sì. Se le partite durassero 3 minuti e non 5, le avremmo vinte tutte stasera. Purtroppo. Te ne vai, palla. Oh. Ci sono? Il bus. Eh. Ha fatto tutto, lui ha fatto. Beh, l'ha fatto abbastanza bene, però. Eh? L'ha fatto abbastanza bene? Ah sì, dai. Sì, finiscono la partita. Ci sono? No, non parlavo con te. C'è Marcello che vuole andare a dormire e devo spegnere dopo questo. Beh, allora cerchiamo di vincerla perché così almeno ne vinciamo una, cioè. Questa la vince un sì. Eh, non lo so. Strasso, stavoletto. Continuano a rubarmi i bus, mi stanno facendo cassa. Gol. Che golasso. Che golasso, attraversa imparabile questo. Ma l'ho visto subito, te l'ho detto. Guarda qua. Cacciao. Incredibile, in vantaggio di nuovo. Quanto durerà stavolta? Avevo già finito. Eeeh, vieni. Vabbè, ma l'altro c'ha 86 punti. Sta giocando da solo questo, dai. Va, in due sono andati. Sì, sì, gioca solamente quello col nome con la T. L'altro è una pipa. Cioè sta, sta giocando lui da solo, l'altro non ne prende una. Guardalo, guardalo, guardalo. Vedi. Guarda, c'è l'ha passata. Non pensavo che l'avrebbe missata quello, sinceramente. Finito il vantaggio. Eh, non pensavo che l'avrebbe missata con l'altro. Sennò ci sarebbe andato meglio. Gol di Dax. Eh no, ma il vantaggio era già finito prima. Adesso, eh, eh, eh. No. Fate così ormai. Sì, vabbè. Peccatino. Per quell'ultimo tocco proprio alla fine. Vabbè, dai. Per ora ce ne basta uno. Eccolo! Ora andiamo in vantaggio di nuovo. Poi... I cazzi. Non farlo mai più qua. Gol! Gol. Gol. Niente. Gol! No! Vabbè, stava fatto borsa. Occhio! Dai Bandis Nooo Eh vabbè non è andata davanti Cosa Molto Vai tu Sì ma E' fuori vero? Sì Ma quello Cioè te l'ho detto E' l'altro da solo Praticamente Ci sono io Bravo Non ci sono più io No di quanto Che sfiga Ho beccato proprio una traversa Brutta Cioè era bellissimo il tiro Da disinstallare se perdiamo contro questo Sì molto Ehm Come minchia Vai vai andiamo ai supplementari che tanto Ai supplementari la winiamo vai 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 Io lo vedo bandis Anche io Anche io Vai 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 Anche perché non ho turbo Devo andare a prenderlo Ok Vai ce l'hai Cosa è fermato in porta Finito Eh appunto Sì sì stanno giocando fissi in porta Bello Porco No di quanto Tranquillo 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 Ok Inmeritoso Cazzo No No Minchia Eh vabbè Vado io Mannaggia Antipatica Questa La stanza Che sto tagliando con la merda Oddio Non c'è lui No Dio ti prego No è fuori Vai Vai Nico Il tuo momento Sì Godo Guarda che tiro di merda Aspetta Godo Finito in bellezza Almeno Ultima partita Almeno Vincerla Dai Minchia che parto Cazzo vero sto a platino 3 divisione 2 Dio bono Non importa Abbiamo vinto Vabbè almeno Almeno così la volta prossima abbiamo un obiettivo Ossia io devo tornare a diamante Ci sta Bella bella No è dove Io non ho completato nessuna sfida invece Hai shoppato No Vai Ho il pass Però non l'ho shoppato Ah cazzo Ma io potrei comprare il pass su Fortnite Così me lo danno anche qua E di prenderlo a cliu costa 12 euro Cazzo vuol dire Io ho il V-Buck Eh ma non costa V-Buck Questo soldo Eh ma allora vaffanculo Allora scusa Non posso prenderlo con i V-Bucks Nope Che cagata Purtroppo no Che grossa stronzata Se posso permettermi No non puoi Allà che Che enorme cazzata Cioè Io me ne vado Ma ce ne andiamo tutti Andiamo Allora buonanotte a tutti Beh buonanotte Ciao amico Ciao pandits Ciao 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 Cacciao Cacciao